Roma ad attaccare, vediamo Falcao all'impostazione dell'azione, ha liberato Conti sulla sinistra, il controllo del barattolo è sempre più difficile per le difficoltà che propone il terreno, ancora Falcao che rifinisce l'azione per i giallorossi che portano a sostegno anche i difensori, c'è un intervento da parte di Pruzzo che cerca di spostare il gioco sulla sinistra a beneficio dei compagni di squadra che si sono portati lungo la fascia. Ecco Conti ancora in azione, un colpo di tacco di Graziani che libera Conti per il tiro, il pubblico come vedete partecipa molto, ancora uno stacco su Falcao, Nappia a sostegno dei propri avanti, Tancredi addirittura impegnato in prima linea, tiro di Conti ed è gol, e gol, la Roma è in vantaggio.